non sono solo i bimbi sono riusciti sono riusciti oggi sono andato non piacciono non piacciono sono andato non è la mia руca non è la mia branca non è la miaёлa non è la mia bambina non è l'osia non è l'osia ma lui è l'osia No, ma sei fai io, po... Io voglio... Che c'è quello che voglio dire, no? Come diceva questo? D'amore! Abbiamo fatto un cesso tagliato... Che tiro di moneta che è arrivato a fare? Ti ha visto che tiro di moneta che è arrivato a fare? Ah, Paudo! Oh, guardi me! Ti ha visto che tiro di moneta...